Rinuncia Picasso mentre Pato F si lancia dall'esterno, va su Powell Jolly, lo sopravanza in breve, allargo subito Prua S, che indietro per Ras de Fogo mentre è in coda. Prua S va subito su Pato F, al completamento dei 200 lo avvicina, lo impegna, dopo il primo parziale in 15.2, insiste e ottiene il pass da Pato F, quindi tutto semplificato per Prua S che in 300 metri è passata a condurre. Seconda posizione per Pato F e poi Powell Jolly, ancora per Ras de Fogo e il resto dei concorrenti in fila indiana con la mossa esterna dalla coda di Picasso Rivarco. Completamento dei 600 e sempre in fila indiana a parte Picasso Rivarco che ha mosso dalla coda e avanza al completamento dei 700 anticipato da Powell Jolly, intanto Prua S ha potuto fare i propri comodi. E ora completa il giro in 1.2.7, 15.9 la frazione, Powell Jolly raggiunge Pato F trascinandosi Picasso Rivarco in coda a Patroclo FKS con a lato Piromane Lod. Intanto il chilometro è completato in 1.18.1, sempre leader Prua S, Pato F in scia, Powell Jolly che rimane lì a contatto con in schiena Picasso Rivarco. Ora la corsa ha una prima accelerazione con Prua S e spara un parziale in 14.5 per arrivare ai tre quarti di miglio. Sempre talonato da Pato F all'esterno, Powell Jolly non dà continuità al suo attacco e anzi perde terreno e sarà sotto per Ras de Fogu ma sbaglia. Numero 1 per Ras de Fogu. 8.6 per la chiusa, 14.1 la retta d'arrivo. Vince da netta favorita Prua S sfondando in 300 metri Pietro Gubelini in sediolo e al training. Quota di 1.29 al totalizzatore.